Partiti Rifiuta la partenza Sweet Altieri E in vantaggio Svaiu davanti a Black Hawk A zampe levate Alabare Dylan Mouth Solt Sensual Black Mary Bald All'inizio della curva Passa Black Hawk Davanti a Dylan Mouth A zampe levate Svaiu alabare Sweet Sensual Black Mary Bald Moncalieri Rito abbreviato Salviron Poco prima dell'ingresso In vantaggio Black Hawk Davanti a Dylan Mouth A zampe levate Svaiu I cavalli entrano in dirittura All'interno è Black Hawk All'esterno Dylan Mouth A zampe levate Seguono Svaiu Seguono Svaiu Senso Arroa Calabare Mary Bald A centropista Salviron Con più all'esterno Moncalieri E Tegritte Veronica E in leggero vantaggio Dylan Mouth Attaccata all'esterno Da zampe levate Seguono Black Hawk Mary Bald Mary Bald Svaiu E Tegritte Veronica In vantaggio Lungo la corda Dylan Mouth Davanti a zampe levate Mary Bald E Black Hawk È facile Dylan Mouth Davanti a zampe levate Black Hawk E Mary Bald Davanti a zampe levate Dio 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 E Grazie a tutti